musica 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 io sapevo ma era un video lui è il signor Giamone ma è una foto? c'è un video è l'azzo tra riprendi un po' fritz fritz no no grazie comunque mi devi chiagare musica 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 ecco leggerista musica io canto da quando gli riusciti da per si chiama ancora ma chiacchia ok wow è lui fin no a E' tu, è appena spiegato... E' stupida, stupida Non mi capisco sto spaccato E credi che è lunica, lunica, lunica Per l'altezza che io faccio Unica, giudica, giudica Oh capisci? Ci sono sprecato Porco, eh no ma, oh minchia raga Veste i miei pasti Fammi dire qualcosa di nuovo Se, Master Ice Martinez dove Vai Martinez Ti riporto con me dai ribelli, tiro fuori i reperti non belli Ti ricordi che tagliano tanto che dopo ti ritrovi senza cappelli Vincita così, ti scassa l'office, dacci la pasta e ti fanno da giù Il mio non mi piace, dacci merda Wey, accanturi! Zero Two la fangula a te, è mamma te Opicione di mamma, tu pigi un gul Allora, ascolta un attimo Questo si chiama Zero Two, Martina stasera non c'è perché hai una febbre Questo che c'è, la neve? No, è una bamba, no, non so Fai il bravo, spacchiamo il culo a te, tua madre, tuo padre Chiedilo pure al tuo cugino, ma fa il culo! Io non mi immagino mai stato un giorno, a serio vedi, cresce la barba Ciao Copriti la campionatura, niente Fanno tutti ma non dirlo in gira è un segreto Vado all'aeroporto, valigia in mano, ma poi ritorno indietro Mi rassegno, è il caso, ho imparato a incassare l'assegno Come chi fa lo nostro cuore va Sì, per l'alô Vado all'alô Fai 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 Totto per tutto anche se tutto per tutto La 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 divisions Su Quelle cazzo di mani Su Totto per tutto anche se tutto per tutto Magare se Che Pappa Che Per iniziare quindi senza stare legati voi Non vedo gli altri che non fate i timidi Per iniziare Altra La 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 qualcosa di stupido Il forte di qualcosa di stupido cazzo trutti qualcosa di stupido di stupido non parla ciao bella ce l'avete le scarpe max maculate schepardate ce l'avete? ce l'avete? no dai perchè? magari qualcuno non ce la veramente c'ho un bellino sui cofano non bevi come bevo io non vivi come bevo io non raffi come bevo io non sei una persona zoro due macete vieni a prendere qua la pressione oh merdo che coglione ibarazzante io lo sai cosa significa ripalo ripalo non è vero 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 mi porta a vedere una cosa molto carina per me e peroni direi e peroni parlano di queste situazioni e non le hanno mai pistone per andare sul palco e sfondare il culo a tutti questi pazzoi anche se siamo tutti zero non c'è un cristiano sotto il palco su sti cazzo di mani un paul ragazzi senti mamma dire con le rivegolazioni che interi che fa mal dire più le cose più semplici le calcine stai come se li come i malattie ma tu sei più coscienza che parla strada pianta e paga la situazione si sente ma mi conto che se vuoi e ti so la messa è la fine a noi non ci vecchi più perché se vuoi non ci vecchi più paga paga pay per view paga paga pay per view no, non entri zero pasta tu non c'entri con la parola bravo cazzo impegnato questo è una brutta che io ho scritto la cinque sei anni ahahahahahah iniziamo la zero due zero dueee zero due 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 re zero due zero due Dai, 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 dai Grazie a tutti.